ricordo, una vecchia città, rossa di mura e turrita, arsa sulla pianura sterminata nell'agosto torrido, con il lontano refrigerio di colline verdi e molli sullo sfondo. Archi enormemente vuoti di ponti sul fiume impaludato in magre stagnazioni plumbee, sagome nere di zingari mobili e silenziose sulla riva, tra il barbaglio lontano di un canneto, lontane forme ignude di adolescenti e il profilo e la barba giudaica di un vecchio. E a un tratto, dal mezzo dell'acqua morta, gli zingari e un canto. Dalla palude afona una nenia primordiale, monotona e irritante, e del tempo fu sospeso il corso. Fu scosso da una porta che si spalancò, dei vecchi, delle forme oblique, ossute e mute, si accalcavano spingendosi coi gomiti perforanti, terribili nella gran luce, davanti alla faccia barbuta di un frate che sporgeva dal vano di una porta, sostavano in un inchino trepidante, servile, strisciavano via mormorando, rialzandosi poco a poco, trascinando una ad uno le loro ombre lungo i muri rossastri e scalcinati, tutti simili ad ombra. Una donna, dal passo dondolante e dal riso incosciente, si univa e chiudeva il corteo. Non seppi mai come, costeggiando torbidi canali, rividi la mia ombra che mi derideva nel fondo. Mi accompagnò per strade maleodoranti, dove le femmine cantavano nella caldura. Ai confini della campagna, una porta incisa di colpi, guardata da una giovane femmina in veste rosa, pallida e grassa, la attrasse. Entrai. Un'antica e opulenta matrona, dal profilo di montone, coi neri capelli agilmente attorti sulla testa, sculturale, barbaramente decorata, dall'occhio liquido, come da una gemma nera, dagli sfaccettamenti bizzarri, sedeva, agitata da grazie infantili che rinascevano con la speranza, traendo essa da un mazzo di carte lunghe, untuose, strane teorie di regine languenti, re, fanti e cavalieri. Salutai e una voce conventuale, profonda e melodrammatica, mi rispose insieme ad un grazioso sorriso aggrinzito. Distinsi nell'ombra l'ancella che dormiva con la bocca semiaperta, rantolante di un sonno pesante, seminudo il bel corpo agile e ambrato. Sedetti piano. Era intanto calato il tramonto ed avvolgeva del suo oro il luogo commosso dai ricordi e pareva consacrarlo. La voce della ruffiana si era fatta man mano più dolce e la sua testa di sacerdotessa orientale compiaceva a pose languenti. La magia della sera, languida, amica del criminale, era galeotta delle nostre anime oscure e i suoi fastigi sembravano promettere un regno misterioso. E la sacerdotessa dei piaceri sterili, l'ancella ingenua ed avida ed il poeta si guardavano, animati.
anime infeconde, inconsciamente cercanti il problema della loro vita. Ma la sera scendeva, messaggio d'oro dei brividi freschi della notte. Venne la notte e fu compita la conquista dell'ancella. Il suo corpo ambrato, la sua bocca vorace e i suoi ispidi capelli neri, a tratti la rivelazione dei suoi occhi atterriti di voluttà, intricarono una fantastica vicenda, mentre più dolce, già presso a spegnersi ancora, regnava nella lontananza il ricordo di lei, la matrona suadente, la regina ancora della sua linea classica tra le sue grandi sorelle del ricordo, poiché Michelangelo aveva ripiegato sulle sue ginocchia stanche di cammino con lei, che piega e non posa. Regina Barbara, sotto il peso di tutto il sogno umano, lo sbattere delle pose arcane violente delle barbare travolte regine antiche, avevo udito Dante spegnersi nel grido di Francesca, là sulle rive dei fiumi che stanchi di guerra mettono foce, nel mentre sulle loro rive si ricrea la pena eterna dell'amore. E l'ancella, l'ingenua Maddalena dai capelli ispidi e dagli occhi brillanti, chiedeva in sussulti dal suo corpo sterile e dorato, crudo e selvaggio, dolcemente chiuso nell'umiltà del suo mistero. La lunga notte, piena degli inganni, delle varie immagini, cancelli d'argento delle prime avventure, le antiche immagini addolcite da una vita d'amore, a proteggermi ancora col loro sorriso una misteriosa, incantevole tenerezza. Si aprivano le chiuse aule dove la luce affonda uguale dentro gli specchi all'infinito, apparendo le immagini avventurose delle cortigiane nella luce degli specchi, impallidite nella loro attitudine di sfingi. E ancora, tutto quello che era arido e dolce, sfiorite le rose della giovinezza, tornava a rivivere sul panorama scheletrico del mondo. Nella sera dei fuochi della festa d'estate, nella luce deliziosa e bianca, quando i nostri orecchi riposavano appena nel silenzio e i nostri occhi erano stanchi delle girandole di fuoco, delle stelle multicolori che avevano lasciato un odore pirico, una vaga gravezza rossa nell'aria, e il camminare accanto ci aveva illanguiditi, esaltandoci di una nostra troppo diversa bellezza, lei fine e bruna, negli occhi e nel viso, perduto il barbaglio della collana dal collo ignudo, camminava ora a tratti inesperta, stringendo il ventaglio, fu attratta verso la baracca e la sua vestaglia bianca a fini sappi azzurri ondeggiò nella luce diffusa, ed io seguì il suo pallore segnato sulla sua fronte dalla frangia notturna dei suoi capelli. Entrammo dei visi bruni di autocrati, rasserenati dalla fanciullezza e dalla festa. Si volsero verso di noi, profondamente limpidi nella luce, e guardammo le vedute. Tutto era di un'irrealtà spettrale. C'erano i panorami scheletrici di città,
Dei morti bizzarri guardavano il cielo in pose legnose. Un'odalisca di gomma respirava sommessamente e volgeva attorno gli occhi d'idolo. E l'odore acuto della segatura che felpava i passi e il sussurrio delle signorie del paese, attolte di quel mistero. E così Parigi. Ecco Londra, la battaglia di Mukden. Noi guardavamo intorno. Doveva essere tardi. Tutte quelle cose viste per gli occhi magnetici delle lenti in quella luce di sogno. Immobile, presso me, io la sentivo divenire lontana e straniera, mentre il suo fascino si approfondiva sotto la frangia notturna dei suoi capelli. Si mosse. Io sentii come una punta d'amarezza tosto consolata, che mai più le sarei stato vicino. La seguii dunque, come si segue un sogno che si ama vano. Poggiava il gomito reggendo la testa una matrona, gli occhi bruni, vivaci,
le mammelle enormi, accanto una fanciulla inginocchiata, ambrata e fine, i capelli recisi sulla fronte, con grazia giovanile, le gambe lisce e ignude, dalla vestaglia smagliante, e sopra di lei, sulla matrona pensierosa negli occhi giovani, una tenda bianca di trina, una tenda che sembrava agitare delle immagini sopra di lei, delle immagini candide sopra di lei, pensierosa negli occhi giovani, sbattuto alla luce dell'ombra dei portici, stillata di gocce e gocce di luce sanguigna, io fissavo a stretto, attonito, la grazia simbolica e avventurosa di quella scena. Già, era tardi, fumo soli, e tra noi nacque l'intimità libera, e la matrona dagli occhi giovani, poggiata per sfondo alla mobile tenda di trina, parlò. La sua vita era un lungo peccato, la lussuria, ma tutta piena ancora per lei di curiosità irraggiungibili. Femmina lo picchiettava tanto di baci da destra, perché? Poi il piccione maschio restava sopra immobile, 10 minuti, perché? Le domande restavano ancora senza risposta. Allora lei, spinta dalla nostalgia, ricordava a lungo il passato, finché la conversazione si era illanguidita, la voce era taciuta intorno, il mistero della voluttà aveva rivestito colei che lo rievocava. Sconvolto, le lacrime agli occhi, io, in faccia alla tenda bianca di trina, seguivo ancora delle fantasie bianche. La voce era taciuta intorno, la rufiana era sparita, la voce era certo, l'avevo sentita passare con uno sfioramento silenzioso, struggente. Avanti, alla tenda gualcita di trina, la fanciulla posava ancora sulle ginocchia ambrate, piegate con grazia di cinedo. Oh.